Ed eccoci questa mattina a Vedralla, a lasciare il canile insieme a nostri amici Cristiana e Giancarlo che sono venuti già quattro anni fa ad adottare Balto. Oggi lascia il canile la piccola Luna che a dieci anni è entrata in canile e per fortuna per lei è stato il canile solo di passaggio. Vai Luna, vai, avrai due fratellini, Balto e Billy, piccola. Ciao Luna, saluta il canile, ciao, grazie tante. Ciao tesoro, ciao piccolina, fai buona vita, buona vita a voi. Vai Luna, è ora di salire in macchina tesoro, ciao piccolina. Vediamo se sei capace, ah sì, brava Luna, allora ti è felice. Buona vita bimba, buona vita. Grazie a tutti. Grazie a tutti.